Padova Ieri sera Padova è stata invasa da migliaia di persone che, nonostante le temperature glaciali, hanno trovato un bellissimo modo per scaldarsi. Come. Ballando la musica di Bob Sinclair, uno dei disc giochi più amato al mondo. Allo ciò hanno partecipato circa 15 mila persone che hanno riempito Piazza Garibaldi, trasformatasi per la serata in una discoteca a cielo aperto. Grazie anche alle tante misure di sicurezza applicate tutto è andato per il meglio. Il famoso DJ è molto legato all'Italia non solo per la sua versione di A far l'amore e Comincia tu dell'amica Raffaella Carrà, ma anche per il bien vivere e viver bene, che è tipico della cultura dello stivale. Nelle sue Instagram Stories si vede il pubblico scatenarsi sui brani House di Sinclair, che ha spinto in particolare sul proprio ultimo brano Weebling. Il video si conclude con un augurio di buon Natale alla città di Padova, ricambiato dal caloroso boato dei presenti. Ciao!